Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti nuovi e bentornati agli iscritti. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Oggi vedremo le tendenze energetiche lavorative per la seconda parte del 2022. La prima parte della lettura vedrà quelli che sono i movimenti più importanti di tutto il periodo in blocco. Nella seconda parte andremo a vedere i movimenti energetici mese per mese. Bene. Mostrami, Acquario, tendenze energetiche lavorative per la seconda parte del 2022. Amici dell'Acquario, 10 di denari al contrario. Abbiamo un 4 di bastoni al contrario e un 3 di coppe. Allora, qui con questo 10 di denari al contrario è come se ci fosse una sorta di disequilibrio in qualche tipo di gruppo. Probabilmente qualcuno non sta più bene lì dov'è. Potrebbe anche essere che si decida di sciogliere un contratto. C'è qualche tipo di collaborazione e che è come se non fosse più in linea con voi. C'è qualche tipo di contratto, perché poi in realtà la collaborazione con questo 3 di coppe credo che continui a esserci. Il 4 di bastoni mi parla di quello che è un, diciamo, qualche cosa che non è ufficiale, che non è regolamentato, che non è scritto proprio. Andiamo avanti, vediamo che altro vi dicono. Ruota della fortuna, 10 di coppe, re di denari, re di coppe, ancora una per piacere, grazie, e il 4 di coppe. Dunque, la ruota della fortuna è una bella carta, ragazzi. È una bella carta. Qui fa riferimento a qualche tipo di ciclo karmico che deve essere concluso. C'è qualche tipo di collaborazione, come vi dicevo prima, che in qualche modo arriva a compimento, arriva alla chiusura. Che non è una chiusura negativa, perché quando c'è la ruota della fortuna è sempre, magari si rivede solo un contratto, per dire, no? Poi ognuno di voi lo applichi alla propria realtà. Però la ruota della fortuna è una carta che parla di cambi positivi, scusate, veloci ma positivi. Quindi è una carta che parla di vincita al gioco. Vi ricordo che qui avevate anche un 10 di denari, che è una carta comunque di abbondanza. Qui avete un re di denari, che parla di una persona che potrebbe venirvi in aiuto, parla di una persona che potrebbe essere magari appunto un legale o anche solo un socio finanziatore che magari vede qual è il vostro sforzo e non lo so, ama il vostro progetto piuttosto che il vostro modo di lavorare e di darvi, perché comunque abbiamo un 10 di coppe, si parla poi di quello che è un po' come se qui si dovesse fare uno sforzo per andare tutti d'accordo, ok? C'è qualche cosa comunque con questo 4 di bastoni che non è ufficiale, non è concreto, diciamo così. La fine della lettura però ha un re di coppe e un 4 di coppe. C'è comunque quello che è una sorta di, come vi dicevo qui con il 10 di coppe, un appagamento, un compimento, si arriva a 10-10, e anche qui avete un 10. Quindi qui in questa seconda fase del 2022 qualche cosa cambia o sì o sì. C'è questo 4 di coppe a fine lettura. In effetti quello che sento per qualcuno è che non saranno pienamente soddisfatti di come andranno le cose. Ma giustamente se si partiva da questo tipo di situazione, magari il cambio di cui parla la ruota della fortuna destabilizza un po', quindi ci si sta chiedendo se veramente non ci siano altre opportunità, ecco. Che in realtà le opportunità ci sono, ma con il 4 di coppe non si vedono. Andiamo a vedere mese per mese che cosa vi dicono. Io intanto vi ricordo che le letture sono comunque generali, sono fatte per un collettivo,
prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Per avere poi un messaggio più completo potete anche ascoltare ascendente e segno lunare. Bene, andiamo a vedere mese per mese. Eremita al contrario, diavolo al contrario, e abbiamo un 2 di spade al contrario, quindi luglio, agosto e settembre. L'eremita al contrario, se normalmente parla di un'energia che è solitaria, qui parla di qualcuno che non è da solo. Guardate, questo 4 di bastone fa anche riferimento alla famiglia e anche il 10 molte volte, quindi per qualcuno si potrebbe trattare di qualche tipo di discorso legato alla famiglia, magari è un'azienda di tipo familiare con la quale non si sta più bene, diciamo così, e qui potrebbe essere l'inizio di un nuovo tipo di percorso, tutto vostro, ipotesi. Quello che sento con questo diavolo e anche con questo 2 di spade, c'è qualche cosa qua che comincia a cambiare, qualche tipo di schiavitù e di vincolo che comincia a dissolversi verso agosto. E il 2 di spade mi fa proprio capire che anche i pensieri, i dubbi si stanno dissolvendo. Abbiamo poi un 7 di spade e qui parla di qualche tipo di proiezione che state facendo. È uscito un'altra volta il 4 di coppe. Io credo che qualcuno qui stia, come vi posso dire, sperando o vedendo cose, soluzioni, alternative che non siano poi proprio reali, perché comunque questo 7 di spade, come vi dicevo, parla delle proiezioni, parla di quello che è la carta del ladro, e quindi per qualcuno fate attenzione ai furti in azienda. Potrebbe anche essere qualche dipendente. E il 4 di coppe mi parla di qualcuno che non vede altre possibilità, è un po' la carta della cecità, di qualcuno che non vede le alternative. Però giustamente se siete in questa fase di 6 di spade, se siete in questa fase di proiezioni, ci sta anche che non riusciate a vedere le alternative, perché giustamente state vedendo un po' la realtà distorta. Ok, terminiamo con un 6 di spade, quindi per qualcuno qui si tratta di prendere distanza da un gruppo, da una situazione, da un lavoro proprio. Andiamo a vedere carta per carta. Vi invito a rimanere poi fino alla fine della lettura perché estrarrò qualche carta per i disoccupati, qualche carta per gli occupati e qualche carta per gli autonomi. Allora, abbiamo un 6 di coppe e di nuovo un 7 di spade, ragazzi. Il 6 di coppe molte volte fa riferimento a quello che è un sogno che si aveva, che si ha, e che con questo eremita al contrario mi fa capire che non si possa realizzare da solo, ma perché voi non avete abbastanza esperienza probabilmente per realizzare questo sogno da solo, ed è da lì che probabilmente si sviluppano queste due carte, il 10 di denari al contrario e il 4 di bastoni al contrario. Non c'è quella sorta di stabilità, di concretezza, di benessere, mi viene da dire. Andiamo a vedere questo diavolo che sono proprio curiosa di vedere. 5 di coppe e 4 di coppe. 4 di coppe è la terza volta che ce l'avete. E il 5 di coppe parla di un pentimento per un'occasione persa, ok? Qui c'è qualcuno che si dispiacerà ad agosto circa, poi sapete che il tempo è fluido, di qualche occasione che è stata persa, ok? Di qualche tipo di probabilmente rifiuto che si è dato. Non lo so, come questa sensazione che con l'eremita sia qualcuno, è come se qualcuno qui ha bisogno di fare una ricerca di quello che è la propria verità. Il fatto che anche qui ci siano queste due carte al contrario, è un po' come se da un lato
voleste un aiuto, ma non una collaborazione alla pari, una cosa di questo genere. Andiamo a vedere il 2 di spade al contrario, appeso e fante di coppe. Ragazzi, qua avete la carta dell'appeso. L'appeso vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista ed è da lì che iniziano a dissiparsi i dubbi del 2 di spade. Il fante di coppe parla sempre di qualcuno che viene per fare una proposta, per proporvi qualche cosa. È come se qui iniziassero veramente verso settembre a capire il perché di molte cose, mi verrebbe da dire. Con la carta dell'appeso avete la possibilità di vedere di fare un passo indietro e di avere un'idea un po' più globale di quella che è la situazione, come se ci fosse una sorta di aumento della comprensione. Andiamo a vedere questo 7 di spade, per piacere, grazie. Allora, 3 di coppe al contrario, e qui avete il 3 di coppe. La regina di coppe al contrario, 6 di spade al contrario, qui anche avete 6 di spade. Il re di bastoni e il 10 di coppe. Sì, ragazzi, il 3 di coppe al contrario mi dà proprio da pensare, e anche avendo la regina di coppe al contrario, credo che qui ci sia qualcuno che che desse un po' per scontato, se vogliamo, l'aiuto magari di un familiare, di un cugino, di qualche tipo di collega, ok? E perché probabilmente ci sono delle proiezioni, come vediamo dal 7 di spade qui, ok? Però sento che non è andata come volevate, insomma. Andiamo a vedere il 4 di coppe, di che cosa vi state, anzi, di che cosa vi pentirete o che cosa non vedrete. Guardate, è uscito il diavolo un'altra volta. Allora, avevamo un 2 di pentacoli, il re di spade al contrario, l'imperatrice al contrario, il diavolo e la sacerdotessa. Qui qualcuno non si sente autonomo, non si sente autonomo. C'è qualche ciclo karmico qua, ragazzi, che dovete imparare. Secondo me fa proprio riferimento all'essere onesti con voi stessi, a non bendarvi gli occhi, cercare di vedere il tutto, di non dare appunto per scontato, come dicevamo qui, determinate cose, magari l'aiuto di un familiare, ok? O l'aiuto di un finanziatore, visto che abbiamo comunque questo re di pentacoli qui. Il punto è che avendo questo diavolo sento che c'è una sorta di costrizione da parte di qualcuno. E io credo che faccia proprio riferimento a quello la carta delle cecità. Cioè, il diavolo normalmente rappresenta un tipo di schiavitù volontaria. Cioè, siete voi che volete rimanere in questa situazione. Per qualsiasi possa essere il motivo, se fosse un lavoro dipendente, ipotesi, non vi piace il lavoro, non vi piacciono i colleghi, magari vi trovate bene solo con qualcuno, magari è successo qualche cosa con qualche collega, vi aspettavate che un superiore intervenisse e non è successo. Siete voi che volete stare in quella situazione, non vedete quello che potrebbe essere l'alternativa, ma qui le carte vi vogliono dire, per riuscire a prendere potere personale bisogna iniziare, non riesco neanche più a tenere la carta in mano, bisogna iniziare ad ascoltare il proprio intuito, a capire qual è la propria verità. Andiamo a vedere questo 6 di spade. 4 di pentacoli e 6 di pentacoli. Bene, abbiamo un altro 6 anche qui. Direi che la fine dell'anno termina comunque con una situazione in equilibrio, ok? 4 di pentacoli parla sempre di una persona che è un po' attaccata a quelle che sono le proprie materialità. Mi verrebbe da dire che imparerete bene a risparmiare, ok? Il 6 di pentacoli, ripeto, è una carta di equilibrio, una carta di scambio. Ehm, non vedo grossi movimenti monetari in entrata, sinceramente.
Ci potrebbe essere una parte di voi che potrebbe ricevere un aiuto, mentre io credo che le altre persone si aspettino questo aiuto, ma non arriverà nei tempi e nei modi in cui voi vi aspettate. Anche qui fate attenzione con questo set di spade perché, come vi dicevo all'inizio, può rappresentare quelli che sono dei furti, ok? Qui abbiamo la regina di coppe, un re di bastoni, quindi una figura femminile, una figura maschile, un 3 di coppe e un 6 di spade. Visto che il 3 di coppe molte volte parla di c'era anche qui, parla di quelli che sono gli amici, le relazioni, ed è il contrario, fate attenzione perché non tutti sono amici nel mondo del lavoro. Ok, andiamo a vedere qualche carta in più per i... Ok, disoccupati. 4... Ragazzi, avete fatto un plane. Ho usato 4 mazzi, su 4 mazzi è uscito il 4 di coppe. Cecità, qui non volete vedere il sogno. Il 4 di... scusate, 6 di coppe fa riferimento a quelle che sono le situazioni di vecchia data, le situazioni con un forte legame a livello emotivo, ma è un legame di tipo puro, ok? Potrebbe anche essere che qui c'è qualcuno che è un po' deluso per il tipo di scelta di rottura, perché per qualcuno l'ho detto che finirà un ciclo, cesserà un contratto e quindi si, tra virgolette, interromperà così un pochettino un sogno. Abbiamo un 4 di spade e un 5 di pentacoli, è come se aveste bisogno di riprendere un pochettino le forze dopo la fine di questo ciclo. Se non fosse il vostro caso, io vi do il consiglio con questo 5 di denari di alzare la testa, prendere questa chiave, aprire la porta e iniziare a uscire per cercare quello che voi volete, sia a livello lavorativo sia a livello economico, ok? Andiamo a vedere qualche carta per le persone che sono in occupazione, quindi che sono occupate, dipendenti. Abbiamo un cavaliere di bastoni, una regina di denari e un cavaliere e un re di coppe. Tante figure, qui in effetti siete in mezzo a un sacco di gente, devo dire. Ma vi vedo bene comunque, non vi vedo male, anzi, sì, probabilmente manca quel qualcosina per appagarvi completamente, ma comunque vi vedo bene, ragazzi, vi vedo con entusiasmo, con passione, con anche una certa sicurezza del lavoro che state facendo, di come lo state facendo. È un buon periodo e non vi sento neanche economicamente così disastrati, ecco. Bene, andiamo a vedere qualche carta per gli autonomi. Guardate, eremita al contrario, 2 di coppe, 6 di spade, 3 di denari e 3 di coppe. Qui ragazzi partirà qualche collaborazione. C'è un 2 di coppe, può essere che ci sia quello che era la firma del contratto o una sorta di compimento, di ufficializzazione. C'è anche un 6 di spade, in realtà qualcuno potrebbe anche allontanarsi da un qualche tipo di collaborazione per iniziare un nuovo progetto, ma sento che per un gruppo molto piccolo in realtà questo 6 di spade fa riferimento alle paure, a lasciarsi indietro delle paure, perché comunque qui vedo sia una collaborazione da un punto di vista pratico, sia da un punto di vista emotivo, perché il 3 di coppe che avevate anche qui è la carta dell'amicizia, c'era anche qui. Quindi sento che qualcuno qui potrebbe iniziare qualche collaborazione, proprio magari con un amico, con un parente stretto, con qualcuno con il quale o la quale c'è anche un qualche tipo di rapporto affettivo. Wow, c'è un 6 di spade anche qui, eh?
C'è bisogno di prendere distanza da qualche tipo di pensiero, da qualche tipo di schiavitù, di dipendenza. Ok, andiamo a vedere una carta degli oracoli. Io intanto voglio ringraziare tutte le persone che stanno supportando il canale con i like, con i commenti, le condivisioni. Quindi grazie davvero a tutti. Ecco. Questa carta vi dice di rimanere focalizzati, coscienti di quelli che sono i vostri pensieri, nel senso che saranno loro che vi guideranno in quello che è in che direzione effettuare la vostra scelta. Wow! Sì, diciamo che non è una seconda parte del 2022 particolarmente entusiasmante, ma non vedo neanche grossissimi problemi, ragazzi. Sì, c'è questo 7 di spade, bisogna un attimino pulire, guardare le cose da un'altra prospettiva, perché comunque, avendo anche il diavolo, c'è sempre questa sorta di condizionamento. C'era anche qui il diavolo, ce l'avevate ad agosto il diavolo. Quindi cercate di pulire nel periodo autunnale quelle che sono le proiezioni. Anche qui c'era un'altra volta 6 di spade. Bisogna che qualcuno si lasci indietro determinate convinzioni limitanti inerenti a un padre di famiglia, inerenti alla famiglia, inerenti a quello che potrebbe essere il modo di comportarsi con un capo. Anche l'ambiente lavorativo può essere considerato famiglia, no? Comunque passate 8 ore al giorno. Se pensate che 8 le dormiamo e 8 le lavoriamo e le altre di vita comune, cioè è un terzo della vostra vita. Ehm, ripeto, qui c'è da lavorare sul vostro potere personale e sulla vostra intuizione verso novembre. Ci sarà qualche cosa qui che vi darà la possibilità di capire che cosa lasciare indietro. Cari amici dell'Aquario, questo è quello che avevo per voi. Spero che in qualche modo la lettura vi sia stata utile. Io vi ringrazio di essere stati qui con me. Vi auguro una seconda parte del 2022 splendida. Ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao.